un albero caduto mattanelle vetrina devastata e qua ancora ancora non è successo è successo poco alberi sradicati ieri qua c'erano tutti mattoni roti come si vede ai lati della strada fate conto che stanotte ha diluviato quindi un po' pulito alberi per terra dappertutto qua ha distrutto tutto una gru crollata sul tetto i regeneratori si sono salvati alberi per terra e qua la zona distrutta povere edificio dilaniato questo è la gru alberi distrutto edificio distrutto fate conto quell'auto come ha fatto a finire da sola da qua o dal parcheggio dico l'auto quella sotto il portico non so se si vede no un troppo un troppo dove vedete il legno una volta c'era il tetto è radicato tutto non ci sono più tetti ancora alberi non ci sono più tanti